in un luogo che non mi appartiene ma che ancora mi segue. Sono Sara e sono la pianista e cantante del Latin Soul e io ho una formazione classica, non sapevo cosa farmene del diploma classico perché non avrei mai fatto la pianista classica, non ero abbastanza tecnica e non sapevo cosa volevo fare, ho iniziato a studiare jazz grazie a questo insegnante che è di Modena, Davide Fregni, e ho iniziato a studiare un po' jazz, però non era proprio quello che sentivo nelle mie corde fino a che lui non mi ha fatto ascoltare un po' di bossa nova e di salsa e quindi Latin jazz, e lì mi sono innamorata e ho deciso che quello doveva essere quello che facevo io nella musica. Guillermo Valiente como nato in Perù, ho cominciato con la musica, la traditional music, la musica tradizionale, preispanica, cioè vuol dire senza accordi, un gruppo parallelo all'università, sai, con la musica eravamo sempre in giro e ci è capitato un invito e siamo arrivati in Francia e in 30 persone facevamo il giro della musica dei festival tradizionali in Europa. A Modena la prima volta sono arrivato nel 92 per il Festival dell'Unità a Capri, quei vecchi festival che si facevano mega galattici. Ho un amico, un batterista amico, dobbiamo fare un gruppo del latino, allora lui mi chiama, lui faceva timbale, io faceva conga, ci siamo trovati a Campo Galliano dove abita la pianista. Io mi chiamo Reniero Smanedure Ex Aldiva, mi conoscono come Rey, vengo da Cuba, da un conservatorio di musica popolare cubana. Suono il basso da quando ho 14 anni praticamente, ho cominciato col pianoforte, dopo ho cominciato a studiare la tromba. Alla fine mio fratello mi ha detto: guarda, c'è questo strumento che è bellissimo, che è praticamente lo strumento più importante in un gruppo. E in Cuba suonavo con tantissimi gruppi, sempre facendo Latin jazz. C'è una musica che si chiama la timba, che sarebbe una salsa ma un po' più forte, che qua in Italia si ascolta molto, ma c'è per italiani che praticamente ascoltano musica latina. Sono arrivato qui con un gruppo professionale cubano e sono rimasto qui perché mi sono innamorato. Nelle gioie altrui vivevo sempre. Io sono Mattia Camurri, sono il cantante di Chaos India e chitarra ritmica, diciamo, faccio un po', mi accompagno, chitarra e voce. E ho iniziato a suonare da ragazzino, quindi terza media, prima superiore. Ho iniziato a suonare cose molto semplici, cose che si potessero fare, chitarra e voce, quindi brani degli Oasis e del rock anni 90, perché era la fine degli anni 90, quindi quello si ascoltava. E dopo varie prove, varie esperienze con le cover, ho iniziato a scrivere più seriamente cose mie. Ho fatto un lungo viaggio negli Stati Uniti, un coast to coast, e tornato da questo coast to coast ho iniziato a scrivere canzoni. La band è poi arrivata quella fatidica sera in cui ci siamo trovati tutti quanti tra un gin tonic e una birretta e abbiamo deciso di avviare questo progetto Chaos India. Io sono Francesco, suono la chitarra elettrica, suono da quando ho 14 anni. Mi sono appassionato subito a rock anni 70, perché ho messo su il disco dei Deep Purple, Made in Japan, e ciao, Richie Blackmore, mi sono innamorato della chitarra elettrica, questo tasto degli anni 70, molto simile a quella che usava lui. E quindi tutta la mia adolescenza è passata tra rock anni 70, rock blues, americano, inglese. Sono Gio Schiaffi, sono il batterista della band, tutti sono quello che ho iniziato a suonare più tardi, ho iniziato a 21 anni. Anch'io, un po' come tutti, ho iniziato a suonare in varie cover band, semplicemente mi ero stancato, quindi sentivo la necessità di fare qualcosa che mi desse qualcosa di più, nel senso che mi emozionasse, ecco, di più. E ci siamo trovati una sera alla festa di laurea del nostro chitarrista Checco
ci siamo trovati così a gemmare, a suonare, eccetera. E da lì fondamentalmente è nata la decisione di creare i Caos India. Sono Vince e sono in basso. Ho cominciato un po' tardino nella mia vita, però suono ormai da un po' di tempo, avendo 35 anni, suono da quando avevo 18 anni. Ho iniziato tardissimo, un po' invidioso di mio fratello che suonava la chitarra in cameretta e beccava un sacco, e io invece ancora non suonavo nessuno strumento, ero appassionato di batteria, però non potevo suonarla, troppo casino, e quindi niente, mi prestarono un basso una volta e me ne innamorai. Ho incominciato suonando cover dei Red Hot, mi piaceva molto il funk, il rock punk, e insomma poi si parte con le cover, un po' tutti partiamo con le cover. Ho un po' avuto la fortuna di trovare persone con cui condividere un progetto un po' più di larghe vedute, di larghe ambizioni, con un po' di sogni, quindi insomma siamo qui. Abbandona i miei sensi. Io sono Marco Turano e sono il cantante dei Quid, co-fondatore insieme a Bruno il chitarrista. Nasco come batterista, ho fatto il batterista per parecchi anni, sempre ovviamente rimanendo nell'ambito del rock. Ho cominciato ad avere la passione per il canto, quindi ho studiato canto, ho fatto diverse cose perché volevo cimentarmi anche, diciamo così, come frontman, diciamo. Io sono Bruno Mariano, sono chitarrista e corista all'interno di Quid e sono cofondatore insieme a Marco, il cantante. Diciamo che mi sono approcciato appunto alla musica, in particolare allo studio della chitarra, intorno ai 15 anni. Ho iniziato a suonare la chitarra, poi diciamo successivamente negli anni mi sono approcciato anche alle tastiere. Il riferimento della band sono innanzitutto quelli che affondano le radici negli anni 90. Quindi parliamo del grunge appunto della scuola di Seattle e del rock italiano dei primi Timoria, dei primi Negrita e anche appunto di band più contemporanee, soprattutto per quanto riguarda la scrittura dei testi, come ad esempio il Teatro degli Orrori. Bassista dei Quid e sono in questa band da circa poco più di un anno e mezzo. Suono il basso da quando ho 14 anni, autodidatta. Questo qua effettivamente è stato il progetto più, come dire, lo definirei serio. Perché io non capisco, guardo sempre Io sono Luca, sono un cantante e nella mia band, la Convalescenza, mi sono sempre solo ed esclusivamente occupato della voce, in quanto sono totalmente incapace di suonare qualsiasi altro strumento, dal triangolo al flauto. All'interno della band, al di là della voce, mi sono sempre occupato un po' principalmente della questione social network, creare un po' la nostra immagine e anche il modo che abbiamo di comunicare. Ho iniziato a cantare nel 2004 più o meno, 2003, e non perché volessi cantare, ma perché semplicemente non sapevo suonare assolutamente nulla, ma volevo far parte a tutti i costi di una band, e quindi ho detto faccio il cantante, tanto sarà facile, no, cantare. Prima qualche dritta da parte di amici, poi ho iniziato a studiare più seriamente lo strumento voce. Mi sono iscritto all'MMI di Modena nel 2009, mi sono diplomato nel 2015, 16 anni in realtà che canto. Sono il chitarrista e la penna della Convalescenza. Noi siamo una band nata in realtà molto per caso, non saprei forse neanche dirti di preciso in che anno siamo nati, ma nella maniera più stupida del mondo. Dovevamo fare un contest al bowling e avevano chiesto delle band di occupare 2 orette di palco, e dato che il proprietario ci conosceva ha chiesto a me Piff di mettere su qualche pezzo così in acustico, chitarra acustica voce, giusto per occupare appunto quei 45 minuti di tempo. Abbiamo iniziato così, quindi senza praticamente neanche prove, e poi dopo la serata abbiamo provato anche a buttare giù 2 o 3 pezzi inediti, cioè ci eravamo divertiti nel frattempo a farli, e quindi avevamo deciso di provare a dare un senso poi a quello che erano in realtà 2 ore occupate a caso nel pomeriggio. In realtà la nostra anima abbastanza metal dall'adolescenza. Abbiamo creato poi una prima formazione per fare un po' di
rock duro. Ci bastava la chitarra distorta e una batteria che picchiasse forte, al momento ci andava bene quello. Sono Manuel, nella band, come si può vedere alle mie spalle, non suono solo il basso, ma suono anche tastiera e computer, diciamo. Io mi occupo della parte compositiva assieme all'altro chitarrista. Dopo turni estenuanti viene da me e sviluppiamo l'idea nel concreto, quindi si registrano parti di chitarra, da lì si vanno a mettere batterie, bassi, poi da lì si sviluppa un po' tutto il tappeto di vari riempimenti, diciamoli così, chiamiamoli così, che vanno a rimandare partono dalle mie influenze. Sono Nicolas Giordano, il chitarrista della Convalescenza, suono da circa 14 anni e ho cominciato così per gioco, andando avanti con gli anni, ho continuato a suonare un po' con qualche gruppetto così appunto per passare il tempo e poi negli ultimi anni, conoscendo Luca, il cantante, parlando un po' del più del meno, è saltato fuori che nel loro progetto, ovvero la Convalescenza, c'era bisogno di un altro chitarrista, quindi circa 4 anni fa sono entrato a far parte della band. Siamo partiti così facendo il primo EP, dove il mio lavoro è stato praticamente quello di andare magari ad arricchire delle parti che erano già esistenti oppure contribuire un attimino a formare in maniera un po' più definita il sound di questo EP, seppure fosse un sound piuttosto eterogeneo, comunque non avevamo ancora molto un'identità a livello di band. Mi chiamo Francesco, in arte Chicco, sono il batterista della Convalescenza e suono principalmente la batteria, ma nella band mi occupo anche un po' del controllo quasi di altri strumenti, perché sono sempre stato un musicista poliedrico, non mi sono fermato solo alla batteria, chitarra, pianoforte, ogni strumento che ho potuto imparare l'ho imparato. Ho iniziato a studiare batteria all'incirca intorno a 5-6 anni, dovuto anche al fatto famiglia di musicisti che mi hanno spinto verso lo strumento, il batterista con mio padre, che oltre alla batteria, la chitarra, il pianoforte, anche il canto, non a livelli eccessi. Però questo mi ha poi permesso quasi di iniziare a buttare giù delle mie idee personali, cioè iniziare a lavorare per me e anche nelle band, soprattutto nella Convalescenza, a lavorare a tutto tondo. Noi siamo fatti di scala, ma il mondo non assorbe i tuoi scarti. Ci siamo trovato con Ray, il bassista. Lui ha dato la spinta tecnica del gruppo che ci mancava. Va bene, io metto la spinta, la birra, una pizza, cioè facciamo le cose perché bisogna lavorare in gruppo. E lavoriamo insieme, ma ascoltando molto a lui che viene da una scuola tecnica. Per essere tecnicamente come sono abbiamo bisogno di due elementi che per me sarebbe ideale un batterista e un fiato. Un polistrumentista, uno che suona il fiato e uno che possa suonare chitarra. La raccatura dei pezzi, facciamo insieme, la Sara porta il testo, l'armonia, poi facciamo questo qua, facciamo là, Gil fai questo ritmo, perché abbiamo comunque qualcosa in comune, però trattiamo di fare così tutti insieme, tutti noi tre siamo gli arrangiatori dei pezzi, non c'è uso, siamo noi tre insieme. I brani sono nati proprio per unire un po', cioè, il nostro background musicale, di vita, di provenienza e tutto quello che siamo noi messo insieme lì. Quindi la lingua italiana e un po' di sonorità classiche, ma non troppo, e la musica molto tradizionale peruviana, la musica tradizionale cubana, il Latin jazz. Visto che avevamo la possibilità di unire proprio 3 personalità così diverse e così lontane, e ci è sembrato carino mettere insieme gli elementi che ci caratterizzavano e fare una cosa proprio nostra. Pensiamo di essere riusciti abbastanza in questo intento e come primo disco devo dire che sono soddisfatta. La prerogativa, la base proprio della nascita del Caos Indie è stata proprio quella di fare solo ed esclusivamente e unicamente pezzi nostri. Quando abbiamo iniziato sapevamo comunque che avremmo dovuto faticare parecchio, cioè comunque nessuno ci avrebbe regalato niente, che sarebbe stata molto dura e l'abbiamo fatto con questa consapevolezza che sicuramente questo aiuta molto. Noi siamo 4 amici a cui piace scrivere canzoni e suonarle e fare i concerti, e questo per quanto non troppo a portare via nessuno.
Abbiamo inciso il primo EP pochi mesi dopo esserci formati. Nella prima metà del 2011 abbiamo inciso i primi 5 brani che abbiamo scritto, li abbiamo incisi subito perché avevamo una fretta incredibile di farli sentire al mondo. Un lavoro molto acerbo, privilegiavamo molto una struttura macchinosa all'interno dei brani, quindi delle cose un po' contorte, a volte quasi cacofoniche, e negli anni poi abbiamo imparato in realtà a privilegiare la melodia e l'armonia e una struttura molto più snella e semplice dei brani. Siamo cresciuti molto grazie anche al produttore artistico che ha curato il nostro ultimo album, Pietro Foresti, che ringraziamo sempre, e da lì siamo partiti con una grande evoluzione e penso che comunque sia ancora in atto. Stiamo continuando a cambiare perché siamo persone di natura molto curiosa e non ci piace fermarci, ci piace sperimentare, ci annoiamo quando comunque la musica anche diventa routine. E quindi cerchiamo di evolverci, cerchiamo di ascoltare nuove cose. Siamo partiti da una specie di rock con sfumature prog, siamo poi arrivati a un rock più melodico con influenze indie, con qualche influenza anni 80. Abbiamo sperimentato ultimamente cose un pochino più vicine all'elettronica, mantenendo sempre comunque la nostra radice rock. Futuro non lo so cosa ci porterà, però sicuramente ci vedrà cambiare ancora perché è quello che ci piace fare. La matrice del nome in realtà Chaos deriva dall'avere un gruppo di persone, un gruppo di amici, perché questo è quello che siamo prima di tutto, con il quale condividere e godere anche del caos proprio di questo mondo. Quindi capirlo e goderne in qualche modo. India invece è il nome di un ostello in cui soggiornavo negli Stati Uniti, nel quale si sbloccò qualcosa e una specie di buon auspicio, di nome porta fortuna. Bisogna esprimersi in qualche modo, qualcosa che senti dentro non si riesce neanche a spiegare molto bene a parole. E diciamo che all'inizio secondo me molti, anche io l'ho fatto, rifuggono questa cosa perché le prime volte che ti metti a scrivere musica tua fa davvero schifo, le prime volte che fai delle melodie, delle armonie, provi dei giri, dei passaggi, allora lì uno magari si arrende e si butta sulle cover, impara le cover fatte bene. Se uno ci crede e ci lavora tanto, ascolta anche tanta musica, prova a imparare dagli altri, può migliorare e allora succede la magia, cioè quando tu fai un pezzo di cui sei soddisfatto, che ti fa godere a livello musicale, secondo me non c'è cosa più bella al mondo. Poi se riesci anche a suonarlo davanti a delle persone e piace anche a queste persone, poche o tante che siano, è una cosa stupenda, è un'emozione bellissima. Quindi diciamo, per cercare quell'emozione lì si inizia a scrivere musica e per portare un messaggio a qualcuno. Il nostro progetto è nato dalla pubblicazione di un annuncio che avevo fatto appunto sul Villaggio Musicale, sulla piattaforma appunto che utilizzano diversi musicisti, per trovare una voce nella band in cui suonavo. Risponde a questo annuncio Marco e da lì abbiamo iniziato a collaborare, dopo ovviamente esserci amalgamati attraverso le cover, abbiamo iniziato a collaborare per la stesura di alcuni inediti. Dopo un lungo pellegrinare tra i vari siti di annunci di musicisti che si offrono per formare le band, mi imbatto in un messaggio di Bruno che cercava appunto un cantante per questa band, quindi abbiamo fatto un paio di prove. Dalla seconda prova già vedevo che c'era del buon potenziale. La band nasce nel 2016, ma abbiamo avuto parecchie vicissitudini nel dover cambiare alcuni musicisti. Nei Quid si fa fondamentalmente, necessariamente rock, siamo sì una band, ci crediamo nel nostro progetto, ci mettiamo anima e corpo, però abbiamo famiglia e un lavoro da portare avanti. Quindi la band deve essere una cosa che oltre a impegnarci una volta a settimana per le prove e gli eventuali concerti, ci deve molto divertire, ci deve divertire lo stare insieme e andare a suonare live. Il progetto nasce grazie ai due fondatori della band, Marco e Bruno. Io sono saltato sul treno in corsa poco più di un anno e mezzo fa e ho portato il mio contributo. La band voleva avere un suo carattere dai pezzi, si sente un'impostazione che è tutta propria. Io definirei l'impostazione molto, molto personale. Quello che ci dà l'energia per andare avanti è proprio la passione di base nella musica, però c'è un lavoro costante alla base per darci la possibilità di andare fuori a suonare
è anche il bello di stare insieme, quindi diciamo che sia la passione per la musica che la voglia di stare insieme smuove ancora i Quid a proseguire nel progetto. Nella band sono entrato nel 2017, facendo 1 o 2 concerti, dopo formato quel rapporto, mi sono trovato bene nelle idee della band, mi avevano molto affascinato le loro idee, il genere, anche perché non era la prima volta che suonavo questo tipo di genere alternativo, provengo più da un panorama metal. Mi avevano affascinato molto in quanto già il genere italiano, anche che era sempre una nuova esperienza anche per me. L'indie mi ha colpito molto e ho deciso di entrare in Convalescenza tutto tondo per portare un contributo. Quando abbiamo trovato Chicco, il batterista, ci si è aperto un mondo di nuove idee, di nuove sonorità, e quindi così facendo siamo riusciti a trovare un compromesso che andasse bene per tutti e che ci portasse al punto in cui siamo adesso. Abbiamo il nostro sound, sappiamo cosa ci piace, sappiamo cosa vogliamo, ci lega come band quello che ci fa andare avanti è il fatto che, nonostante abbiamo tutti caratteri diversi, influenze diverse, abbiamo tutti lo stesso filo conduttore che ci porta a produrre qualcosa di unico nel suo genere. Specialmente nell'ultimo disco siamo arrivati a dare un'idea ben definita di che cos'è la Convalescenza. Ogni volta che entri in studio e ti rapporti poi con un produttore, con una persona che ne sa più di te, che ti suggerisce nuovi modi per pensare la musica, per immaginarla, a noi fa scattare qualcosa per cui abbiamo sempre voglia di tentare di fare qualcosa di nuovo che non saremmo riusciti a pensare 6 mesi prima. Quello è uno dei motori principali che ci porta a suonare anche in questo periodo, che stimoliamo pochi. Proviamo a fare una musica indie, perché di fatto è un indie rock, cercando di dare una connotazione diversa come tematiche, come testi, come macro argomenti da sviluppare, e così anche con i suoni che cerchiamo sempre un po' di attingere oltreoceano, addirittura andare anche molto su diverse band inglesi / americane, per riuscire a portare, diciamo così, l'interesse della lingua italiana, che è una bellissima, cantare in italiano dà un senso diverso al disco. Per me sentire un italiano o un inglese è diverso, cioè in italiano riesco a sentirmi dentro al disco, in quello in inglese mi sento sempre un po' un passo indietro, perché proprio linguisticamente non riesco a entrare a contatto con quello che la band mi voleva dire. L'idea iniziale della band, quella di un indie rock, era un ambiente molto proficuo all'epoca, si stava sviluppando prepotente in Italia, ma c'erano troppi squali all'interno di questa piscina che nuotavano. Io sinceramente mi sono sentito in dovere di dire: ragazzi, se noi vogliamo fare quel genere e provare a puntare su quel genere per arrivare ad ottenere determinati risultati, non ci riusciamo. Non abbiamo le caratteristiche per ambire a quel determinato tipologia di prodotto, perché comunque siamo 5 persone che ascoltano 5 stili di musica differenti per trovare un prodotto unico. Da lì l'idea anche quella di arrivare con questi layer di strumenti, poi come anche strumenti orchestrali eccetera, che vengono studiati a tavolino. Da lì si è passati dal primo EP al secondo EP, dove sono stati introdotti, e secondo me il salto qualitativo dei brani e tutto si è sentito molto. Noi ci troviamo a provare nella saletta di Campogalliano, dove io insegnavo prima, nella scuola di musica di Campogalliano, che la sera fa sale prova. Adesso col coronavirus ci troviamo qua dove capita. Live li facciamo dappertutto, noi facciamo dal pub al teatro, tutto quello che ci propongono, comunque perché abbiamo voglia di suonare e di farci conoscere, quindi non disdegniamo nessuna location. È chiaro che almeno cerchiamo di andare in posti dove la nostra musica possa essere apprezzata, insomma. Un'esperienza molto bella di live è stata quella della festa della musica di Nonantola, dove eravamo in un palco dedicato appunto a questa musica originale, pieno tra l'altro di musicisti che ci ascoltavano, ed è stato bello vedere che tutti i nostri brani e gli arrangiamenti erano piaciuti. Caos India come band sono figli del direzionale 70. Gli habitat della band sono 3 fondamentalmente: la sala prove, in cui vengono creati i brani, è un po' come una stanza della propria casa in comune con altre persone, quindi una stanza nella quale puoi andare a rifugiarti, puoi andare a sfogarti, puoi andare a creare e ad essere comunque te stesso. L'altro luogo è ovviamente il palco scenico, dove praticamente presenti al mondo quello che in realtà hai creato, quello che sei. L'altro luogo è la macchina, perché passi davvero tantissimi giorni
un po' e non è sottovalutabile. Quasi subito è nata l'esigenza di avere uno spazio nostro, che fosse nostro, che sentissimo come nostro. Abbiamo cominciato mettendo base a Modena per farci conoscere, dopo abbiamo cercato di uscire perché comunque Modena è una città che offre tanto ma è comunque piccola, quindi offre tanto per la piccola realtà che è. Stiamo cercando di tenerci 2-3 date all'anno, per il resto andare fuori regione e calcare un po' le città più importanti. Siamo stati all'estero, abbiamo avuto un'esperienza bellissima a Sopot, a nord della Polonia. Eravamo tra l'altro verso l'inizio, quindi eravamo veramente presi bene, ci siamo fatti 20 ore di macchina per arrivare. Siamo arrivati, abbiamo trovato la nostra locandina fuori, locandina in realtà era un cartellone gigante illuminato fuori da questo locale, la gente era lì per ascoltarci, è stato molto bello, ti senti trattato bene, voluto bene. Siamo sede in una sala prove a Modena. Solitamente suoniamo nella provincia di Modena, presso locali, pub, birrerie e simili, e abbiamo avuto un paio di exploit diversi dal solito. Abbiamo fatto le semifinali a livello regionale per Sanremo Rock e a fronte del buon esito di queste semifinali siamo riusciti anche ad andare a suonare al Teatro Ariston. È stata sicuramente un'esperienza, l'esperienza delle esperienze per il nostro percorso attuale. La speranza è che questo primo passaggio ci porti poi a poter suonare anche al di fuori della nostra provincia. Abbiamo fatto un EP uscito nel 2019 con 3 brani, Assenza di normalità, Falsi miti e Resti, ed è ovviamente stata una bellissima esperienza perché anche in studio poi si sviluppano altre sintonie tra i membri della band. Durante il periodo di lockdown siamo riusciti a scrivere ulteriori canzoni che vorremmo tornare in studio per registrarle. Qualcosina siamo già riusciti a portare live, giusto per sapere se stiamo andando in una direzione giusta. Stiamo lavorando insieme a Federico Ascari dall'anno scorso, il nostro produttore, che è la persona a cui affidiamo i nostri pezzi, i nostri dischi quando noi riteniamo che siano pronti per essere prodotti e registrati, ed è lui poi che dà la forma definitiva a tutto. Utilizziamo Reaper a livello di produzione, interagiamo soprattutto con quello e questo ci ha permesso durante il lockdown di rimanere comunque molto produttivi. Come habitat principalmente io ho sempre identificato 4 punti. Uno sono l'Eye of the Tiger, che è il capannone, se si può dire così, del nostro cantante Luca, dove si facevano dei classici incontri, buttare giù le prime idee, i primi abbozzi, giri di chitarra. La casa del bassista di Manuel, che è proprio il punto dove si va a fare le preproduzioni. La sede qui del Dreamforge, dove c'è anche l'anime, che veniamo a fare le relative prove, e anche casa mia, dove ho la fortuna di avere un garage adibito e quindi ho la fortuna di poter suonare da solo, con la convalescenza, con tutti i miei progetti. Il luogo di composizione di questo secondo EP è la stanza da pranzo di mio nonno, che ha adibito a studio di registrazione, in pratica studio di pre-produzioni. Io sto su, loro arrivano, aprono, vieni, tra un bicchiere di whisky e un altro si scrivono i pezzi, con mio nonno nell'altra stanza, che è là che guarda la televisione, o che pure quando stiamo registrando arriva, ma cosa sta succedendo? E viene nelle registrazioni. Vieni qui e parla dei tuoi falsi miti. Difficoltà dovute che hanno fondamentalmente poi tutti i musicisti, sono dovute al fatto che l'interesse per la musica in generale è molto basso. Nel senso, il ruolo che ha la musica nella società di oggi è molto visibile. Anche solo 20 anni fa la situazione era diversa, c'era interesse, la musica era comunque uno strumento di emancipazione per i giovani. Adesso semplicemente sono cambiate le cose, sono cambiati i tempi, è normale, e di conseguenza, essendo che c'è comunque sicuramente meno interesse per chi suona, è difficile. La cosa più difficile, cioè nel senso la difficoltà più grossa è non saperlo magari fin dall'inizio. Gli ostacoli che abbiamo incontrato sono derivati dal dover coniugare la vita personale e la vita da musicista. Questo perché noi non siamo appunto dei musicisti di professione, come capita molto spesso, ma svolgiamo altri lavori, abbiamo delle famiglie, quindi nel corso della vita di Quid ci sono stati diversi cambi di line-up. Penso che il problema principale sia la chiusura mentale della persona media. La persona media tende ad avere un po' le orecchie di pietra, ecco, non vuole sentire qualcosa di diverso da quello che si sente magari in radio. È veramente difficile
anche semplicemente pensare di riuscire ad avere un pubblico che riesca a reggere un concerto, appunto, che la musica sia bella o che sia brutto, che piaccia o meno. Siamo fortunati comunque ad essere a Modena perché offre qualcosa, però la scena è fuori. Ci si è provato cercando di fare il concerto di Vasco Rossi, un concerto esageratamente grande in una cittadina come Modena, quindi Modena è in grado di ospitare queste realtà. Probabilmente negli anni 90 ha vissuto un po' di rendita grazie a quello che c'era a Bologna. Bologna era il fulcro, Modena viveva di rendita. Da sola Modena è dura, non so cosa si possa smuovere, non ne ho idea. Io suono, insomma ci proviamo. Il Vox Club, ma il centro musica stesso, con la tenda, insomma ci sono tante realtà a Modena che potrebbero dare un po' di più alle band, soprattutto a quelle che non riescono ad emergere perché o non hanno la conoscenza o magari non hanno, come dire, la capacità di trovare l'appiglio giusto, quindi non so, una sorta di bando, una sorta di concorso, le jam, insomma sì, diciamo che le possibilità Modena ne ha parecchie. L'aspetto peggiore della città di Modena nel diffondere musica originale è che tutti vogliono sentire le canzoni che conoscono. E sia il gestore che il pubblico, anche quelli che sono bravissimi, che fanno jazz, fanno sempre le stesse 10 canzoni. E sono tutti bravissimi, anche molto più bravi di me magari, però a livello di quello che poi ti ha lasciato il concerto, a parte la bravura, l'improvvisazione così, e dici, stasera non ho imparato niente, perché non ho sentito un pezzo che ho detto, cavolo, che pezzo è quello lì che è bellissimo, adesso lo vado a cercare, questa sorpresa non ce l'hai. Negli anni si è creato un po' una saturazione della scena emergente, cioè in troppi hanno voluto fare quello che già in troppi avevano fatto. Con questo non voglio dire che tutti adesso seguono una determinata moda, per fortuna ci sono tante band che invece danno un ottimo esempio di originalità, a volte proprio anche a discapito, oserei dire, della credibilità, no? Cioè di risultare forse un po' troppo eccessivi, però io penso che ci sia bisogno di gente così. La scena emergente dovrebbe un pochino cercare di rivoluzionare questa noia generale che c'è nella musica italiana. Prima avevamo un tour organizzato, adesso che uno vuole fare le cose proprie, vere e proprie, si fa fatica, no? A trovare l'agenzia che dice io voglio questo, devo fare Meneito, devo fare, perché la gente deve divertirsi e tu devi fare quello lì. Bene, noi andiamo, ma sotto noi a parte cerchiamo di fare una cosa propria. È difficile perché ci sono tanti musicisti bravi, tanti generi, la musica è infinita. Nel genere che facciamo noi qua in Modena, forse siamo gli unici. Fare le tue cose personali è molto triste se tu non lo fai. Vieni dall'Italia, che sei un paese che ha creato la musica, e devi fare pop. Io non dico di non farlo, però è sempre commerciale. Ora la stessa società impone un mercato, tu devi fare quello che vende, però se può vendere cultura anche, aumentando il livello anche musicale, e specialmente in una società che è creatore della musica, penso che tu puoi imporre la tua sonorità. E noi stiamo trattando di fare così. Credo che il mondo musicale di adesso sia totalmente in rovina, ed è colpa sia dei gestori, ma è anche colpa delle band. Perché i gestori si sentono di avere il coltello dalla parte del manico. Dall'altra parte le band, invece che dire no, io non scendo a patti, accettano. Se la scena musicale inizia a cambiare e ci si fa meno sfruttare, il gestore dovrà cambiare l'idea che ha della band. Negli anni ho avuto altre esperienze, roba allucinante, cioè tu vai, ti dicono hai mezz'ora di tempo per suonare, un quarto d'ora prima che tu salga sul palco stravolgono l'orario, mentre tu sei su che suoni, cioè c'è uno da giù che ti guarda e ti fa e tu hai fatto 3 pezzi quando la scaletta era da 8, cioè no, così no, cioè io così non ci sto. Il problema è che è difficile, perché è come il bambino che ha voglia di andare a giocare a pallone al campo, non come fai a trattenerlo? Però dovremmo iniziarci anche noi a guardarci in faccia e dire basta, così non si può andare avanti. Non può essere sempre solo noi che diamo la colpa ai gestori, dire perché quello là
una merda perché mi ha detto, cioè non mi ha fatto suonare, oppure per suonare mi chiede questo e quest'altro, oppure non vuole darmi il cachet della serata. Cioè scusa, come non vuoi darmi il cachet della serata? Cioè io vengo lì comunque, io quando si vado a fare un altro lavoro vengo da te, ti vengo a imbiancare casa, ti ho imbiancato casa, tu mi paghi perché ti ho imbiancato casa. Secondo me deve essere così la questione. Vivevo su palafitte di pietra, nella tempesta, restare in piedi, schiena contro schiena. Io sono Eleonora Manicardi e mi occupo della gestione del coordinamento della Scuola d'Arte e Talento di Modena insieme ad Antonio Capasso, che è il suo fondatore. La scuola nasce nel 2003 da un'idea nata inizialmente da un laboratorio teatrale al centro educativo di Albareto e continua il suo percorso attraverso la promozione e la formazione di corsi prevalentemente di danza, teatro e musica. Fa inoltre parte da pochissimo tempo della cooperativa Kaleidos, che si occupa di dipendenza, immigrazione e benessere animali. La Scuola d'Arte e Talento è convenzionata e patrocinata con il Comune di Modena, l'assessorato alle politiche giovanili, alla pubblica istruzione e alle politiche sociali. Tale convenzione permette di offrire borse di studio per la formazione artistica in modo da rendere il percorso dei ragazzi accessibile a tutti. Scuola d'Arte e Talento mette a disposizione degli spazi con attrezzature professionali per permettere ai ragazzi di creare, produrre e registrare i propri testi, le proprie canzoni, dando inoltre la possibilità di lavorare con un personale qualificato che li può sostenere e aiutare all'interno di questo percorso. Che cosa può fare la città di Modena per agevolare le band musicali emergenti all'interno del territorio? Allora, quello che potrebbe fare è dare la possibilità alle band di suonare in spazi definiti all'interno della città, quindi dare loro la possibilità di promuoversi, di esibirsi e di esprimere la propria creatività e la propria vena artistica. E un altro aspetto importante può essere quello di agevolare i gestori dei locali a poter ospitare le band senza dover sostenere costi così elevati come spesso si trovano a sostenere per ospitare una band musicale al suo interno. Sono Francesca Garagnani, lavoro al Centro Musica del Comune di Modena. 71 Music Up nasce nel 2017. Precedentemente gli uffici e le attività del Centro Musica erano presso un'altra sede che è quella di Via Due Canali. Il Centro Musica ha un'origine lontana, nasce nel 1994 come servizio dell'allora assessorato alle politiche giovanili e nasce immediatamente come centro regionale per la promozione e produzione musicale giovanile. Questo centro ha uno sviluppo negli anni che amplia una serie di attività con le quali nasce, che sono quelle dell'informazione, della formazione, della consulenza, delle attività proprio anche di organizzazione di eventi e di concerti, e si dota di questa struttura con una prima area che è quella delle sale prova di Mr. Music. Queste sono 5 sale che compongono l'hub, che sono presenti nell'hub di diverse dimensioni e sono aperte appunto alla città, alla provincia per turni di prove per cui rivolte agli artisti e ai musicisti del territorio. Oltre appunto alla parte di sale prove si compone di una zona diciamo dedicata più alla produzione, allo studio, che è la sala di coworking, dotata di una serie di attrezzature che permettono anche la post produzione di riprese video e di attività comunque
comunque di formazione, e un ultimo stralcio che è quello della Torre, che è un edificio che è stato rigenerato, ristrutturato e reso di nuovo utilizzabile per attività di concerti e di produzione. In quell'area normalmente ospitiamo delle residenze artistiche rivolte a artisti di tutta la regione, che coinvolgono musicisti che vengono anche dall'estero e stanno appunto in residenza per un certo periodo per realizzare produzioni originali. Il progetto Sonda è rivolto proprio a tutte le band e ai musicisti della regione Emilia-Romagna e della stessa città di Modena, ed è un progetto che tenta di trasformare, di offrire delle opportunità ai musicisti che si affacciano appunto sul mercato musicale per affinare il proprio percorso artistico. Prevede contatti con operatori del settore anche di livello nazionale che in qualche modo accompagnano appunto le band nell'affinare la propria produzione. Oltre a questo, il progetto Sonda offre delle opportunità di concerti in una rete di locali della regione Emilia-Romagna e di formazione, perché ci sono una serie di corsi che attiviamo che sono sia legati ai temi, diciamo così, dell'esibizione dal vivo, come per esempio corsi perfonici, corsi video, e sia attività, diciamo così, di supporto proprio anche per la parte promozionale. Abbiamo dei format che vanno poi su delle piattaforme come YouTube di promozione di proprio delle attività di ogni singola band. L'Off e la Tenda sono due locali dove viene fatta musica dal vivo. L'Off è diciamo a disposizione degli utenti dal lunedì al giovedì, mentre dal venerdì alla domenica è in gestione di un'associazione culturale che ne ha vinto appunto un bando di gestione. E la Tenda è una realtà molto dinamica e articolata che prevede una serie di attività che sono sia musicali ma anche di presentazioni di libri, cinematografiche, di teatro, ma dove è molto vivace appunto il fermento musicale. Moltissime band del territorio si sono esibite presso la Tenda, che tra l'altro organizza concerti anche con realtà, diciamo, della musica indipendente, non solo italiana ma anche straniera. Quindi il circuito è un po' a 360 gradi. Chi si approccia al centro musica può trovare un luogo dove provare, un luogo dove poter suonare, dove formarsi, dove fare attività di promozione e dove, diciamo, raccogliere tutta una serie anche di informazioni che sono utili al proprio percorso musicale. Per cui tutto quello che riguarda la SIAE, l'ENPAS, la contrattualistica e tutto quello che è il mondo appunto del musicista che vuole intraprendere un percorso non solo di tipo amatoriale ma anche professionale, tentiamo di offrirlo e di dare tutta una serie di opportunità e risposte. Sono Francesca Mercury e mi occupo da almeno 30 anni della musica suonata e non. Mi occupo di organizzazione eventi e anche di sostegno a progetti musicali, soprattutto progetti che coinvolgono i giovani o comunque le nuove realtà della musica. Ho fondato un'agenzia con la quale ho iniziato a spingere band di giovani, soprattutto per quanto riguarda il discorso della musica originale, degli inediti, e da lì ho iniziato un percorso che mi ha portato ad arrivare anche ad organizzare eventi, festival e manifestazioni abbastanza importanti. La mia agenzia si chiama Mercury Music, dal mio cognome d'arte che è Francesca Mercury. Cerchiamo di organizzare eventi. Per organizzare questi eventi ovviamente abbiamo bisogno di sostegno, per cui cerchiamo di creare delle sinergie con l'assessorato, con la provincia e soprattutto con la regione attraverso a parte l'iscrizione ai loro bandi, ma anche insomma prendendo giustamente appuntamento con loro, con le istituzioni e spiegando i nostri progetti e il nostro modo di fare cultura. E fino adesso diciamo che abbiamo avuto un certo sostegno, ovviamente nel limite delle risorse che normalmente la pubblica amministrazione mette a disposizione, che sono parecchio esigue. Qui insomma io non vorrei fare della polemica, ma si sa purtroppo che per la cultura non solo a Modena ma ovunque vengono veramente stanziati
pochi fondi, cultura in generale, non solo per la musica, quindi le associazioni culturali, i musicisti, le band, i locali sono un po' penalizzati da questa cosa, si cerca di sopravvivere e di fare del nostro meglio veramente con poco. Siamo sempre con l'acqua alla gola, però noi, spinti dalla nostra passione, cerchiamo sempre di non demordere mai e di andare avanti. Noi qui in Emilia Romagna siamo abbastanza fortunati, perché io parlo con persone da tutta Italia, ci sono regioni, città che a livello di musica live, anche solo eventi, sono molto meno ricettivi, si organizza veramente molto meno. Qui in Emilia Romagna diciamo che è un po' anche la culla della musica, e soprattutto a Modena si fanno tante cose, questo è vero. Ci sono tante iniziative, tante manifestazioni, però allo stesso tempo si fa tanta fatica perché i gestori, gli organizzatori sono sempre immersi nei problemi di natura economica soprattutto, e hanno tanti ostacoli. Adesso lasciamo stare il momento Covid che ha dato la mazzata a tutti e stiamo un pochino provando a risollevarci, ma c'era già una situazione pesante. Io la formula magica non ce l'ho, sicuramente le istituzioni e gli organismi più grandi di noi, al di sopra di noi, dovrebbero sicuramente sbattersi un po' di più. Questa è la mia opinione. Buongiorno a tutti, io sono Andrea Bertolamasi, assessore alla cultura, politica e giovanili di Città Universitaria. Modena è città della musica, 365 giorni all'anno, dalla grande tradizione lirica, operistica e sinfonica fino a una crescita che c'è stata negli ultimi anni grazie al lavoro del Centro Musica, il 71 Musicale, la tenda relativa al contemporaneo, al pop e al rock. Uno dei compiti, uno degli obiettivi che si è dato il Centro Musica è anche quello di formare non solamente chi sta sul palco, ma chi sta anche dietro il palco, perché i corsi dedicati ai tecnici audio, ai tecnici video, ai tecnici luce, ai montatori hanno altresì un valore particolarmente significativo, perché formano degli operatori e dei lavoratori del mondo della cultura. Il nostro impegno è quello di continuare a far sì che a Modena ci siano le condizioni per ragazzi e ragazze che magari arrivano da altri territori per intraprendere questo tipo di percorso, che a volte può sembrare un sogno, ma e credo che la pandemia abbia scoperchiato definitivamente quel velo di ipocrisia neanche tanto ridotto che c'era sul mondo della cultura. La cultura è principalmente lavoro, è da lavorare a decine di migliaia di persone, e noi vogliamo continuare ad essere una città che cresce e si sviluppa anche con la cultura e che dà e che fornisce occasioni di occupazione, di buona occupazione attraverso la cultura. Modena è la città dei festival, ha ormai un programma culturale di festival diffuso e ha soprattutto nei mesi estivi ormai sviluppato una grandissima vocazione all'attività culturale come fattore aggregante e come tappeto diffuso che anima tutta la città. E l'estate a Modena inizia da sempre con la Notte Europea della Musica e con la festa della musica del 20 e del 21 giugno. Quella è un'occasione particolarmente significativa perché si permette a chi negli altri 363 giorni dell'anno si è formato, ha lavorato per produrre, di avere finalmente un palco e uno spazio a disposizione, live, nei luoghi tra l'altro più belli della città e soprattutto con una contaminazione di generi musicali i più disparati, dall'elettronica al rock, dal pop alla grande tradizione del beat della nostra città. È anche uno degli sbocchi che permettono anche alle diverse band giovanili di misurarsi con un pubblico in presenza e all'interno di una rassegna che è una rassegna vissuta a pieno titolo come uno degli eventi più importanti della città. L'altro esempio è la cosiddetta Notte Bianca. Nessun dorma, quello sì, rappresenta davvero senza nessun tipo di
barriere o vincoli, un unico palco che anima tutti gli spazi del centro storico. Per quanto riguarda la collaborazione tra pubblico e privato, la mia porta è sempre aperta. È chiaro che è compito principalmente del pubblico trovare le condizioni negli spazi e nei luoghi gestiti dall'amministrazione e con risorse dell'ente che i ragazzi, le ragazze, i gruppi, le band giovanili possono trovare luoghi e spazi all'altezza delle loro aspettative, e devo dire che a Modena è stato fatto tanto e si continuerà a investire su questo. Devo altresì dire che però se arrivassero delle sollecitazioni da parte di soggetti privati, come dicevo prima, per noi la porta è spalancata, anzi in una logica di partnership e di collaborazione tra pubblico e privato crediamo che possono svilupparsi delle condizioni per migliorare la situazione esistente. Modena da sempre è la capitale della musica, perché i modenesi non hanno nel sangue soltanto i tortellini, lo zampone, l'aceto balsamico, ma hanno anche e soprattutto l'aspetto musicale dato dai grandissimi che si sono avvicendati nella nostra storia, che è fatta di beat generation. Noi siamo la capitale italiana della beat, ma anche la capitale della musica lirica. Un periodo d'oro iniziato probabilmente dal 92 al 93 e che culminò poi con l'apertura anche del Centro Musica nel 1994, e da lì in poi anche i circoli cortili che iniziarono prima e finirono nel 1997, che portarono alla ribalta decine e decine di gruppi musicali. Il periodo musicale d'oro degli anni 90 fu determinato probabilmente da quella che adesso chiamiamo Beat Generation. Infatti dal 2009 ad oggi ogni 29 settembre in Piazza Roma, quasi sempre, viene fatta la festa per ricordare che noi siamo la capitale beat italiana, ovvero da noi si sono esibiti all'epoca del bar Grandi Italia negli anni 60 e 70 a Largo Garibaldi, Porta Bologna, i grandi maestri della musica, quelli che adesso sono ancora famosissimi, Maurizio Vandelli, Augusto Dall'Olio, Beppe Carletti e tantissimi altri che si sono esibiti e soprattutto si trovavano, come si trovano ancora oggi nel 2020, i ragazzi per parlare delle loro aspirazioni future, per parlare della musica. Così facevano all'epoca, e da quella tensione nacque probabilmente tutto il periodo successivo di aspirazione musicale per i giovani degli anni 70. La nostra città esprime ancora, non come gli anni 90, ma probabilmente con un modus diverso, la tensione musicale grazie alla unione degli eventi che vengono fatti nella nostra città e alla presenza contemporanea dei gruppi musicali presso questi eventi, dalla festa della musica alla Lambruscolonga, dove vengono fatti suonare tanti gruppi musicali da ormai 14 edizioni, così come in tanti altri eventi della nostra città. Negli ultimi 6 anni abbiamo potuto assistere a gruppi che in buona parte sono gruppi che già esistevano e altri invece che stanno proponendosi adesso sulla scena panoramica musicale con anche nuovi generi musicali attuali. Nel 2014 ho deciso di aprire la Lambruscheria, che non è una sola semplice enoteca, ma è anche un punto di riferimento per gli eventi enogastronomici. È proprio per questo che in questo locale, la Lambruscheria, spesso incontriamo, parliamo e ci confrontiamo con tanti gruppi musicali. Nel 2015 ho preso anche le redini dell'associazione Sanfra, nata nel 2012. L'associazione Sanfra è fatta da 100 commercianti della nostra città e nella nostra associazione abbiamo sempre dato molto spazio anche all'aspetto musicale durante i vari eventi proposti. Piccoli imprenditori, noi come associazione cerchiamo di dare spazio a tutto questo, fiduciosi e speranzosi che poi ancora oggi e nel futuro sia il comune che le realtà di promozione musicale possono proporre e fare molto di più. Direi prendere anche esempio da quello che si faceva già negli anni passati, che forse ultimamente è andato un po' spegnendosi, ma visto che la passione è un fuoco che rimane dentro, ci auguriamo che possa in futuro tornare e aumentare ancora di più. Il grande problema attuale che c'era anche in passato, ma è molto più sentito di oggi, è quello degli spazi dove esibirsi, anche quello delle spese per i gruppi emergenti, ed è anche per quello che nacquero le grandi manifestazioni del passato. Oggi Modena ha degli spazi, ma a mio parere non sono ancora sufficienti. C'è in apertura il laboratorio aperto presso l'ex MCM, dove un imprenditore illuminato come Mauro Rossi sicuramente darà ancora più spazio in futuro ai gruppi giovanili, ma abbiamo bisogno ancora di più di questi spazi e abbiamo bisogno soprattutto che le istituzioni
diano non tanto contributi economici quanto gli sgravi economici sulle spese da affrontare, visto che la SIAE è una spesa da affrontare molto gravosa per i gruppi soprattutto più giovani, e anche le spese organizzative, gli spazi di occupazione a suolo, gli spazi che ci sono per la parte organizzativa spesso purtroppo superano le cifre che vengono date ai gruppi musicali.